Bene, vedo che siete così desiderosi di capire, di imparare. La mia idea è che questa conferenza sia per voi di aiuto per capire il mondo di oggi nostro, darvi degli strumenti per pensare, per rendersi conto di come funziona il mondo oggi. Sì? Dietro si sente? Sì? Benissimo, ottimo. Allora, titolo della conferenza, con padre Andres abbiamo discusso, alla fine ho messo l'agenda globalista. Agenda globalista. Non so se in italiano esista tanto questo termine agenda, ma vedremo di che cosa si tratta. E sottotitolo, importante, il progetto totalitario che nessuno ha scelto ma a cui tutti devono obbedire. Nel nostro mondo c'è un progetto a cui tutti teoricamente vogliono farci obbedire, sì? Bene, quando io parlo di agenda globalista, a voi che cosa vi viene in mente? Avete sentito parlare di qualche tema oggi che si parla tanto? Agenda 20 e 30, bene. Buona o no? No. Bene. Benissimo, allora siete in tema, sapete un po' di che cosa parliamo. Questa è la famosa agenda 20 e 30. Sono 17 obiettivi globali che tutto il mondo deve sottomettersi, no? Allora vediamo, meta numero 1, povertà zero, bellissimo, che bello, povertà zero. Secondo, fame zero, straordinario, e così via, no? Tutto sembra la promessa del paradiso sulla terra. Bene, questa è l'agenda 20 e 30, sì? Serve parlare di questa agenda? O come è nata questa agenda e che senso, che valore ha? Questa agenda è nata nel 2015 nelle organizzazioni delle Nazioni Unite, ha fatto la famosa risoluzione 70/1 e lì è nata questa agenda. La chiave di questa agenda è questa: simulare democrazia per imporre sottomissione. È interessantissimo leggere questa risoluzione perché dice: no, abbiamo fatto un frutto di un processo inclusivo, risultato di consultazioni pubbliche. Ma poi quando uno studia non si è fatto nessuna consulta. Sono stati un gruppo di burocrati che hanno deciso per tutta l'umanità quali sono gli obiettivi dell'umanità. Immaginate che sono 27 persone che nessuno ha scelto, che rappresentano tutte le nazioni. Già capite quanto democratico sia questo, sì? Se volete capire un po' di più su come è nata, come si è sviluppata, vi consiglio questo libro, almeno in spagnolo, Agustín Laje, Globalismo, al capitolo 6, fa tutta la storia di come è nata questa agenda. Ma a me non interessa tanto perché è un'agenda mascherata. Cioè ti dicono non vogliamo povertà, ma in realtà a loro non interessano i poveri. Interessa usare questo obiettivo per imporre un'altra questione, per imporre un'altra agenda vera. Allora il mio punto, è quello che io voglio fare qui, è cercare di capire qual è la vera agenda, non quella che viene proposta alla pubblicità, ma quali sono i veri obiettivi che vengono resi obbligatori, no? Io dico un po' che l'agenda 2030 è come se Cappuccetto Rosso va al lupo e gli dice: caro lupo, qual è la tua agenda? E lui non ti dirà la verità, chiaramente. Allora se ci sono alcuni nelle organizzazioni delle Nazioni Unite che hanno un progetto totalitario, non diranno la verità. Diranno cose belle, diranno cose simpatiche, ma dietro queste intenzioni belle si nascondono i veri obiettivi. Altra immagine che ci può servire è un cavallo di Troia, cioè l'impressione di essere una cosa buona, bella, ma dentro ci sono i nemici. Sì? Questo è l'agenda 20 e 30. Allora a me non interessa tanto parlare dalla maschera, da quello che sono gli obiettivi pubblici, ma degli obiettivi veri. Gli obiettivi veri. Sì? Fino a qui? Ottimo. Come conosciamo la vera agenda? Come conosciamo la vera agenda? Bene, io innanzitutto capire cosa significa agenda. Latinisti, agenda da dove viene? Che significa?
fare. Allora agenda è ciò che si deve fare, allora è quello che viene presentato perché tutto il mondo lo faccia, sì? E per conoscere la vera agenda io vi propongo due criteri che sono molto interessanti. La prima sono politiche che vengono fortemente promosse e imposte sulle nazioni del mondo, ma fortemente. Uno apre il giornale, prende la televisione, apre il computer, internet, dappertutto nella nostra cultura c'è un'imposizione di certi valori, primo criterio. E secondo, nessuno ha scelto, ha votato queste imposizioni. Questo si dà in una certa misura più o meno, ma in genere c'è questa idea di che è qualcosa che viene imposta dall'alto. Come vi ho fatto notare, l'Agenda 2030 nessuno l'ha votata, imposizione per tutto il mondo. Chi promuovono questa agenda? È una discussione un po' complicata sapere di preciso chi è l'ideologo. C'è un ideologo, c'è qualcuno che pensa, perché è una cosa molto coordinata. Non è una cosa che succede a caso, andiamo da quella direzione, è una cosa veramente pensata. Chi ha pensato questo? Questo è un po' più confuso. Almeno io vi propongo alcuni attori essenziali di questa agenda globalista. Le Nazioni Unite sicuramente, gli enti politici sopranazionali, no? Nazioni Unite, Unione Europea aiuta tanto in questa agenda, tantissimo. Poi queste entità private ma che sono lobby per certe agende, no? Il World Economic Forum di Klaus Schwab, l'Open Society Foundation di Soros, forti agenti dell'agenda globalista, promotori con tanti soldi e promozione di questa agenda. Poi i fondi di investimento, BlackRock e Vanguard, promotori di questa agenda, quelli che possiedono i grandi fondi di investimento che hanno un grande potere sulle imprese, sì? Fondi di investimento. Poi i giornali, l'opinione pubblicata. Se io apro i grandi giornali di tutto il mondo, in questi temi tutti coincidono. È una cosa meravigliosa, cioè io vado qui in Italia, apro i grandi giornali, poi vado in Argentina, negli Stati Uniti, la maggior parte della opinione pubblicata è d'accordo a questa agenda. Qui in Italia avete un po' più di diversità, ma in altri paesi questo non si trova. E poi gli attori, è interessante che tutti gli attori, il mondo della popolarità coincidono sostanzialmente su questa agenda. È interessante perché sono attori, vengono pagati, allora sicuramente hanno qualche compenso per questa unità di opinione. Su questi temi c'è una grandissima unità, no? I musicisti, parlo di quelli famosi promozionati, no? Tutti coincidono, meravigliosamente tutti pensano allo stesso modo. Bene, come chiamarla questa agenda? Ci sono diversi nomi. Agenda globalista perché? Perché è un progetto globale, non è un progetto per una nazione in particolare, per una sezione, ma per tutto il mondo. In particolare ha un influsso straordinario sul mondo occidentale. No? I paesi di Oriente sono un po' più reagiscono un po' di più, invece nell'Occidente sembra che abbia il sopravvento. Poi agenda progressista, perché progressista? Perché alla base c'è questa idea di che tutto quello che è nuovo è migliore, e allora questa idea, questa nuova agenda viene a rimpiazzare l'agenda vecchia, antica dei valori cristiani che già sono vecchi, superati, no? Sempre questo discorso che è del tutto assurdo. In inglese la parola liberal significa questo, no? Progressista, liberal negli Stati Uniti. Poi l'agenda woke, non parlo, un altro termine usato negli Stati Uniti, a me non sembra molto appropriato perché nessuno sa bene che cosa significa woke, ma a volte viene nominato in questo modo. E poi a livello teologico io la chiamo l'agenda dell'anticristo. E questo non è una volontà di essere apocalittico, di creare timore o paura, ma è l'idea di che dietro tutta questa agenda quello che è comune a tutti questi obiettivi è un intento
contrario alla dottrina del Vangelo, no? Troviamo un'unità incredibile nel contrapporsi ai valori evangelici. Allora l'anticristo, negli interpreti del Vangelo, la figura dell'anticristo viene interpretata come una figura politica che avrà un grande potere nel mondo e che imporrà un'agenda e che perseguiterà i cristiani con questa agenda. Sappiamo se questa di oggi è l'ultimo anticristo prima della venuta di Cristo? No, non lo sappiamo, non siamo sicuri. Ma in questo c'è una coincidenza interessante. Questa agenda serve, o almeno è il principio, probabilmente, e già inizia in un certo senso, di una oppressione su quelli che si dichiarano cristiani. Chiave, la dialettica comunista. Una delle chiavi di queste agende, è l'uso della dialettica comunista. Come agivano i comunisti per arrivare al potere? In base a che cosa? Il classico comunismo nella Russia. Su che problema lavoravano per arrivare al potere? Sulla povertà, i lavoratori contro gli imprenditori. Allora creare questa divisione, promuovere questa divisione e fare una rivoluzione e usare alla fine i lavoratori per prendere il potere. Bene, questo metodo, che è molto utile dal punto di vista sociale, è stato nel nostro tempo trasformato. In che senso? Già il problema lavoratore-imprenditore non è così evidente, perché nel capitalismo questa dialettica non è così forte. La gente che lavora più o meno si trova bene, almeno qualche anno fa. E allora bisogna creare nuove dialettiche, e allora si creano queste false dialettiche per dividere la società e prendere il potere. Allora ogni tipo di divisione è creata apposta per prendere il potere. Esempio, femminismo. Femminismo è creare la donna, la divisione donna contro l'uomo, gender, no? Se io ho preso, tu hai fatto la tua scelta di genere, allora tutto l'eteropatriarcato ti opprime. Allora creano queste divisioni perché una società divisa è molto più facilmente controllata. E abbiamo questo assurdo del Che Guevara arcobaleno, no? Conoscete la figura del Che Guevara? Non è l'orgoglio degli argentini, ma se sapete lui era un comunista convinto e lui perseguitava i gay, no? Li faceva mettere in un campo di concentramento. Oggi uno trova queste meraviglie dell'irrazionalità, dove ci sono le manifestazioni omosessuali con la maglietta del Che Guevara, che è un assurdo, vabbè, succede, sì? Il Che Guevara arcobaleno. Altro punto che si parla tanto quando si parla di questa agenda, questo l'ho sentito da autori buoni, ma secondo me non sono tanto d'accordo. È questa agenda la dettatura del relativismo? Avete sentito parlare di questa espressione? Usata da Benedetto XVI e altri autori? E alcuni dicono, questa agenda è la dettatura del relativismo. Sono d'accordo che è una dettatura, ma non sono d'accordo che sia relativistica. E io la vedo così, poi questa è un'opinione mia, no? Per destruire i valori cristiani della nostra società, i valori della nostra fede, c'è stato un periodo di distruzione, no? La pars destruens in latino. E allora questo sì si è operato tramite il relativismo. Non ci sono verità assolute. Non ci sono verità assolute. Allora ognuno ha la sua verità. Allora tu hai la verità cattolica, va bene per te, io ho la mia verità, non lo so, buddista, non c'è problema. Ad esempio la rivoluzione del 68, eccetera, ha questo schema mentale. L'aborto è stato approvato sotto questa idea, cioè
io sono cattolico, penso che l'aborto sia sbagliato, ma non posso imporre la mia idea all'altro, no? Questa idea del tutto assurda, peraltro. Ma questo già, secondo me, finito. 2010, 2016, è iniziata un'altra epoca che già non è distruttiva dei valori cristiani, già è costruttiva di un nuovo paradigma sociale. E allora già non esiste questo principio ognuno ha la sua verità. Allora abbiamo la nuova verità, i nuovi comandamenti. E se uno pretende di opporsi a uno di questi comandamenti viene scomunicato. E allora, secondo me, già questa seconda costruzione della società umana, umanistica in senso sbagliato, già non è relativistica. Già c'è una nuova verità alla quale non puoi dire di no o la penso diversamente. Questo è il Rockefeller Center che si trova a New York, no? Il super uomo. E perché dico questo? Perché dico che già non esiste il relativismo? Vi metto due esempi molto interessanti, recenti. Conoscete questi due o no? J.K. Rowling è la scrittrice di Harry Potter. Richard Dawkins, famoso autore ateo. Beh, uno dice, questi due personaggi erano molto simpatici al progressismo, erano persone liberali nei valori, non avevano tanti valori cristiani, allora per loro rappresentavano un po' l'ideale anticristiano, no? J.K. Rowling molto progressista e Dawkins un ateo o agnostico militante, grande critico della dimostrazione dell'esistenza di Dio, ad esempio. Bene, questi due personaggi simpatici a questa ideologia. A un punto loro due hanno fatto il crimine di pensare contro il gender, dicendo, beh, è vero che bisogna rispettare le altre scelte, ma c'è una cosa che è uomo e un'altra cosa che è una donna, no? J.K. Rowling in particolare riguardo agli sport. Non può essere che un maschio vada a fare una gara contro una donna, è assurdo. Cosa è successo? Scomunicati tutti i giornali del mondo parlando contro di loro, al punto assurdo che J.K. Rowling è stata esclusa dagli eventi riferiti alla produzione di Harry Potter. Che lo dice quella che ha pensato Harry Potter. Come mai fai una serie e non includi quella che ha pensato il mondo Harry Potter? No, perché ha avuto il crimine di pensare, di dire qualcosa contro l'ideologia gender. Sì? Allora già non c'è il relativismo. Adesso tu ti opponi al gender, scomunicato pubblicamente. Impressionante. E beh, prima di entrare all'agenda, questa battaglia è una battaglia per il pensiero. Non gli interessa tanto, non è un totalitarismo allo stile comunista di oppressione fisica, di mettervi catene, ma di legare il vostro pensiero. Per questo per voi deve essere un momento di riflessione, di dire, a me controllano il pensiero, questa gente in qualche modo controlla il pensiero o meno? E c'è un esempio meraviglioso dell'FBI americano che volevano fare un esperimento sociale. Allora hanno messo 9 agenti dell'FBI e una persona normale dalla strada, ma questa persona non sapeva che tutti gli altri erano agenti. E allora hanno fatto questo esperimento, in una stanza c'erano le 10 persone, hanno fatto vedere una mela e hanno chiesto al primo, cos'è questo? Cosa risponde la gente? È una banana. Secondo, cos'è questo? È una banana. E così tutti gli agenti, che già erano preparati, hanno risposto, non è una mela, è una banana. Sono arrivati alla 10ª persona che non era, cioè non gli avevano detto nulla, e gli hanno chiesto cosa vedi? E ha risposto una banana. Allora la pressione sociale funziona così. Cioè ci dicono cose con un discorso controllato e noi come lo sentiamo un'altra volta non vogliamo
dire cose che possano sembrare contro il consenso comune. Allora in questo modo funziona un po' questa agenda, sì? Bene, introduzione finita. Andiamo all'agenda. Quali sono gli scopi e gli obiettivi di questa agenda globalista? Inizio per le cose più evidenti e poi andiamo a cose più discusse. Un po' nel mio progetto di fare questo discernere l'agenda non è una cosa determinata, si può anche aggiungere qualcosa, si può togliere qualcosa, ma io l'ho fatto apposta perché c'è un po' di confusione su alcuni temi. Vedremo come anche tra i cattolici su alcuni temi non c'è tanta chiarezza, per questo penso che sia di utilità. Ah, questo mi dimenticavo, avete visto Matrix? Matrix vive in una simulazione Neo e a un punto gli viene offerto di prendere la pillola rosa per rendersi conto della realtà o la pillola blu per continuare a vivere in questa simulazione. Allora noi dobbiamo nella nostra società fare questa scelta, o renderci conto di quali sono i veri obiettivi, come vogliono controllare la nostra mente, o prendere la pillola rosa e renderci conto di come funziona veramente la realtà. Bene, primo scopo molto evidente, primo obiettivo di questa agenda globalista, l'aborto. Già avete sentito parlare tanto, non penso che sia una novità. 44 milioni 900 e tanto all'anno, 85 aborti ogni minuto, più di un aborto ogni secondo. Cioè la nostra società che crede e pensa di essere così progressista uccide un bambino innocente, più di un bambino innocente al secondo. E questo viene promosso dall'Unione Europea. L'anno scorso votato che l'aborto è un diritto europeo, deve essere un diritto europeo, no? E bene, eccetera, eccetera. E siamo arrivati a un livello di pazzia in questo tema che nel Regno Unito è delitto soffermarsi fuori da una clinica abortista per pregare in silenzio. Tu ti metti fuori da una clinica abortista in silenzio, non fai nulla e c'è un delitto di pensiero e viene il governo e ti mette una multa per pregare in silenzio. Cioè a questo livello siamo arrivati, che è una cosa pazzesca. E poi nella Chiesa alcune persone non sono molto chiare su questo tema. Ad esempio c'è stato un vescovo questa settimana dicendo: no, l'aborto è un tema un po' polemico, crea divisioni sociali, meglio non parlare, meglio non parlare. Altro esempio un po' radicale, una certa suora con un po' di potere nel pianeta Jupiter, discutendo con suore nostre, ha detto che voi non capite la situazione delle donne. In realtà quando uno vede e capisce la situazione della donna oppressa, capisce che è giustificato l'aborto. A quel livello, sì? Attenzione con questo. Bene, non voglio parlare tanto del perché l'aborto, penso che la maggior parte di voi sapete perché è sbagliato, ma vi voglio far capire come funziona l'agenda, come lavora, perché in questo esempio è molto studiato ed è facile capire come fanno a portare avanti i suoi obiettivi. Il primo passo è l'ideologia vera, cioè perché vogliono promuovere l'aborto. Se uno va al giornale cosa dicono? L'aborto è un diritto delle donne, per il bene delle donne. L'ideologia, quelli che hanno ideato l'aborto, avevano come interesse il bene della donna? No, chiaramente no. Uno dei grandi promotori, Kissinger, che è stato il rapporto Kissinger, è uno dei grandi, dell'inizio uno dei grandi promotori dell'aborto, diceva che per il dominio politico degli Stati Uniti bisognava promuovere l'aborto. Allora questo è il vero obiettivo, non la donna. Poi, questo esempio assolutamente estremo, Margaret Sanger
fondatrice di Planned Parenthood. Avete sentito parlare di Planned Parenthood? È l'impresa che fa più aborti al mondo oggi. Allora, la fondatrice diceva questo, sentite questo, è incredibile. La cosa più misericordiosa che una famiglia possa fare per uno dei suoi membri più piccoli è ucciderlo. Simpatica. E poi lei aveva questa idea veramente legata all'ideologia nazista, che era necessario per la perfezione degli Stati Uniti uccidere i negri. E diceva questo: dovremmo assumere 3 o 4 ministri di colore, preferibilmente con esperienza nel sociale e con personalità coinvolgenti. L'approccio educativo di maggior successo nei confronti dei neri è quello religioso. Non vogliamo che si diffonda la voce che vogliamo sterminare la popolazione nera. E il ministro è l'uomo che può chiarire questa idea. Cioè volevano uccidere propriamente la fondatrice del Planned Parenthood, i neri, ma bisognava parlare con i ministri religiosi, perché sono quelli che più facilmente convincono alla popolazione. E di fatto uno oggi va a vedere le statistiche. Quali sono i bambini più uccisi per l'aborto? Quelli di colore. Prima fase, questa è la vera ideologia è quella, sono i veri obiettivi. Poi seconda fase, la fase marketing. Bisogna tradurre questo, perché nessuno accetta questo. Immaginate se dicevano no, l'aborto è per uccidere quelli di colore, no, nessuno accetta. Allora fase marketing, allora già non è quello lo scopo, ma lo scopo è il diritto di scegliere. Che bello, diritto di scegliere. 10 donne su 10 devono avere il diritto di scegliere, sì? Allora questo marketing pubblicizzato per promuovere l'aborto. Terza fase, l'imposizione, cioè già non è questione di marketing, ma bisogna imporre che si facciano leggi per legalizzare l'aborto. Vi metto l'esempio di Argentina perché è molto conosciuto. 2 partiti opposti teoricamente, Macri più della destra, questa destra che nessuno sa cos'è, e l'altro di sinistra peronista, Alberto Fernández. Tutti e 2 hanno mandato per approvare la legge dell'aborto. Interessante che Mauricio Macri nella sua campagna aveva detto di essere pro vita, ma ha avuto una crisi economica e misteriosamente ha deciso di cambiare idea e promuovere l'aborto, o almeno mandare la legge dell'aborto. È stato bocciato nel 2018, altro governo, l'opposizione, Alberto Fernández, di nuovo crisi economica, ha bisogno di un prestito, misteriosamente manda la legge dell'aborto e la fa approvare 2021. Sono molto felice di mettere un fine al patriarcato, immaginate. E allora questo che vi dico, questo sì, poi è un po' divertente, cioè divertente, è un disastro perché Alberto Fernández aveva diversi problemi con le donne. Questo che vi dico è stata un'imposizione, tutti lo sanno, perché? Perché politicamente non era conveniente. In Argentina nessuno era molto d'accordo con l'aborto, non è che tu prendevi questa decisione e ti aiutava politicamente, al contrario, e comunque lo fanno. Perché lo fanno? Per interessi economici. 2 settimane fa ho conosciuto uno che era ministro del governo di Trump e raccontava come hanno scoperto che nelle politiche di aiuto degli Stati Uniti nell'Africa danno aiuti economici se questi paesi approvano leggi favorevoli all'aborto. Allora è questo, sì? Allora se ti aiuto se passi la legge dell'aborto. Imposizione, già non è una scelta, non è il marketing, ma è l'imposizione politica. E poi l'ultimo livello è il business. Non solo hanno convinto alla popolazione che conviene uccidere i figli, ma fanno un negozio. Questo per me è una cosa incredibilmente demoniaca. La Planned Parenthood, anno 2023-2024, 402.000 aborti e incassano 800 milioni di dollari delle tasse degli americani.
cioè un negozio incredibile, non solo hanno convinto, non solo hanno approvato, ma anche fanno un vero e proprio business con questa impresa della morte, no? E non solo quello, ma anche, secondo qualche indagine, anche fanno soldi di vendere le parti dei bambini abortiti. Sì? Non solo 800 milioni per fare aborti, ma anche vendono le parti dei bambini abortiti. Non tutto è negativo. Negli Stati Uniti, veramente un esempio, non posso entrare qui, ma negli Stati Uniti la lotta che hanno fatto contro l'agenda dell'aborto è molto positiva, è un esempio, e sono riusciti almeno a cambiare la decisione Roe v. Wade che obbligava tutti gli stati a approvare l'aborto. Adesso almeno ogni stato decide se è legale o meno. Bene, primo punto dell'agenda. Secondo punto, pure anti-vita, contro la vita, è l'eutanasia. L'eutanasia è un'altra agenda promossa fortemente. Qui in Italia penso che nella Toscana si sta discutendo una legge sull'eutanasia, ma ci sono cose veramente incredibili. Ad esempio, in Canada c'era una persona handicappata che aveva problemi con la scala. Allora ha chiamato il servizio sociale per dire: ho problemi per la scala, non mi potete aiutare in qualche modo, qualche sistema per salire le scale? Quello del servizio sociale le ha detto: no, non possiamo aiutare, ma possiamo darti l'eutanasia, possiamo ucciderti. Questa è stata la risposta, è stato pubblicato da vari giornali. Allora quella è quello che si vive specialmente in Olanda e Canada, è una cosa fuori ogni misura. Qual è la vera agenda dentro l'eutanasia? Di nuovo, parlando con questo politico ministro di Trump, lui ha avuto un dialogo con un membro dell'esercito dell'Inghilterra. Perché? Perché l'Inghilterra o il Regno Unito vuole investire 3% dei soldi dello Stato in armamenti militari. E allora in questo dialogo questo politico americano gli ha detto: come farete? Perché a livello economico non è che il Regno Unito sta benissimo. E lui ha detto: faremo approvare l'eutanasia. Cioè l'eutanasia è per togliere dalla società quelli che spendono e non guadagnano, e allora così lo Stato ha più soldi. Letteralmente ha detto questo, cioè parte del programma, del piano per investire di più nell'esercito è uccidere i vecchi. Sì? Vera agenda. E poi sempre la strategia marketing, no? Far presentare questo come qualcosa di simpatico, di benevolo. In Canada, morire con dignità. Morire con dignità. Un film che penso che a Venezia ha ricevuto un riconoscimento di questo direttore spagnolo Almodóvar. Sempre questi film che presentano povero uomo ha il diritto di una morte degna, no? Ma poi la realtà è che inizia così, ma poi viene imposta a quelli che hanno problemi di salute, problemi mentali, viene imposta l'eutanasia. Bene, punto. Allora, 1 aborto, 2 eutanasia. Terzo, femminismo. Che belle donne, belle principesse. Ecco, femminismo. Interessante che il femminismo, no, contro il patriarcato, questo è il nemico, no, del femminismo, gli hanno creato questo nemico, il patriarcato oppressore, eccetera, eccetera. Curioso che una delle cause più a cuore nel femminismo del nostro tempo, perché ci sono diversi femminismi, ma il femminismo del nostro tempo è, almeno in Argentina, la promozione dell'aborto, cioè distruggere ciò che è di più proprio nella donna. Se c'è un superpotere nella donna che è quello di essere madre, di trasmettere la vita, quello attacca il femminismo moderno.
è disprezzata. La donna madre nel femminismo moderno è disprezzata, è considerata con meno valore. Per questo hanno questi tesi, no? Morte agli uomini, morte al macho, abortire al macho, abortiamo hermanadas, abortamos en manada, eccetera, eccetera. Poesie, bei versi. E allora è un femminismo maschilista. Perché? Perché l'ideale della donna di questo femminismo d'oggi è essere come l'uomo, le stesse cose che fa l'uomo. E allora non è sviluppare le donne nelle cose che sono ricchezze proprie della donna in quanto tale, ma è riuscire a avere le stesse cose che e fare le stesse cose che fa l'uomo. Sì? Questo è un po' l'ideale dietro questo femminismo. E poi, dobbiamo dirlo, è un femminismo molto ipocrita. È molto ipocrita. Perché ad esempio, non so se avete sentito, chiedono la parità nei posti privilegiati, vogliono essere i capi delle aziende perché sempre la donna è stata disprezzata, il famoso tetto di cristallo, eccetera, eccetera. Esigono quei posti ma non esigono ad esempio la parità lavorativa nel raccogliere la spazzatura, cioè è una parità molto conveniente, è una parità per certe cose, non esigono la parità nell'esercito. No, esigono essere capi delle imprese. Poi, parità dello stipendio, non so se avete sentito, no, le donne non guadagnano lo stesso che gli uomini. E questo lo dicono per quelle cose dove effettivamente gli uomini guadagnano di più, tipo gli sport, ma non fanno problemi quando in altri ambiti la donna guadagna di più che l'uomo, come la moda, eccetera, no? Allora è sempre, c'è questa ipocrisia di scegliere i dati più convenienti per creare questa dialettica. E poi il discorso dell'oppressione della donna, che di nuovo sempre scelgono i dati per cose che forse sono qualche dato vero, che ha qualche verità, ma poi dimenticano ad esempio che nella guerra muoiono più uomini che donne, nei delitti, negli omicidi muoiono più uomini che donne. Allora, sempre scelgono i dati per creare questo conflitto e non sono sincere riguardo a tutti i dati e la complessità della società. Sì? E questo femminismo fa male. Vi metto un esempio estremo per capire quanto fa male questo femminismo. In Argentina c'era questa coppia, una di loro era madre di questo bambino, Lucio, e si è separato dal padre e è andato a vivere con un'altra donna, e allora avevano in carico questo bambino. Il padre ha notato che era maltrattato il bambino e i nonni hanno chiesto di avere di prendersi cura del bambino perché era maltrattato da queste due donne, una la madre e un'altra una straniera. La giudice femminista, dichiarata pubblicamente, grande femminista, ha detto no, gli uomini sono cattivi, allora sempre la donna ha diritto sopra l'uomo, e gli ha lasciato il bambino. Cosa è successo? Morto per maltrattamento. Allora il femminismo, questo radicale ideologico, fa male. Invece di vedere l'evidenza e considerare chi aveva ragione, la giudice ha detto sicuramente la donna per essere donna è meglio dell'uomo, allora lasciamo il bambino alla donna. Pericoloso. Femminismo. Poi sulle denunce false c'è tutto un mondo lì anche da valutare su quel mondo. Allora, davanti a questo femminismo, attenzione, questo ve lo voglio far notare perché a volte come si risponde a questo femminismo? Alcuni pensano che disprezzare, siccome adesso la donna vuole essere più importante o avere posti di privilegio, la risposta è disprezzare la donna, no? Come fa l'Islam? L'Islam e altre ideologie, la donna è un essere di secondo livello, Invece la risposta cattolica è molto realistica, e la parità di dignità
l'uomo e la donna sono stati creati a immagine e somiglianza di Dio. Questa è una verità insegnata da Dio nella Genesi. Allora la parità di dignità è fondamentale, ma poi ammettere che ci sono differenze tra l'uomo e la donna e che deve essere un'armonia. Ognuno dà quello che è proprio e così si arricchisce la società. Questo è l'ideale cattolico. Sì? Bene. Fin qui? Prima meta dell'agenda, primo obiettivo? Aborto, eutanasia, femminismo radicale, sì. Quarto, molto legato al femminismo, il gender. Il gender veramente, non so, per me l'elite di questo mondo hanno provato a fare l'ideologia più stupida che esista e vedere se gli uomini siamo capaci di ammettere quella pazzia. Siamo riusciti abbastanza bene a accettare questo, no? Al punto che uomini fanno competizione, fanno gare contro donne. Famoso caso di Lia Thomas, prima atleta transgender conosciuta a vincere il titolo di nuoto. Poi nelle Olimpiadi Laurel Hubbard, prima atleta transgender a competere alle Olimpiadi. Siamo un po' malati veramente. Ma questo che può sembrare, come diceva uno, un po' simpatico, a volte da ridere, perché è talmente assurdo, ha dei rischi. Un uomo che si finge una donna transgender ha violentato una prigioniera a Rikers, dice la causa. Cioè un prigioniero maschio dice io sono donna, lo portano in una carcere di donna e violenta una donna. Beh, un po' logico, no? E poi in Argentina noi siamo un po' così curiosi, la pensione, non so come sarà, ma in Argentina le donne possono pensionarsi a 60 anni e i maschi a 65. Allora questo uomo, Sergio, è andato e dichiarato di essere Sergia, aveva 59 anni, allora a 60 anni ha ricevuto la pensione. Bravo. Intelligente. Bene, tesi principale. Qual è il cuore del gender? L'ideologia gender è questo: l'identità sessuale di genere viene determinata dall'autopercezione di ogni individuo, prescindendo dall'evidenza biologica empirica. Sono un uomo, sono una donna, sono un gatto, come dicevano, lo decido io. La conseguenza di questa tesi è che se non riconosco l'identità dell'altro sono un omofobo. E questo non è semplicemente una questione teorica, ma diventa un delitto d'odio. Cioè sei punito per dire che un uomo che si ritiene donna è uomo. Se tu dici sei un uomo, è un delitto d'odio. A questo livello siamo giunti. Bene, quali sono gli effetti o cosa cercano con questa ideologia? Veramente è una domanda interessante. Almeno io vi propongo 3 obiettivi chiari di questa agenda. Primo è la corruzione dei bambini, cioè dare a un bambino a insegnargli queste cose crea nella loro testa una confusione incredibile. Poi, secondo, chiaramente attacca la famiglia, il concetto di famiglia viene assolutamente distrutto. E terzo è l'inizio della persecuzione ideologica. Vedremo un esempio. Sì? Test di pazzia lo chiamo io. Allora vanno alle biblioteche a leggere ai bambini questi qua, poi dicono che siamo cospiranoici perché diciamo che è demoniaco. Guardate, se questo non è demoniaco non so cosa sia demoniaco. Poi corso di educazione per i bambini di 5 anni, insegnarle gender ai bambini di 5 anni. Questo condiziona assolutamente la vita affettiva del bambino.
Per questo è un'agenda di corruzione. E poi, questo è anche molto interessante, noi stiamo raccogliendo oggi i frutti del gender. I frutti del gender. Quali sono i frutti del gender? Persone che arrivati alla pubertà avevano confusione, sono arrivati da questi ideologi e le hanno detto no, tu devi cambiare genere, e si sono rovinati la vita. Si sono rovinati la vita perché nessuno non ha avuto una voce di buon senso che gli indicasse è una cosa che si deve superare, che si può superare, ma gli hanno detto no, tu devi cambiare genere. Questo esempio impressionante, non mi ricordo il nome, ma a 13 anni Ormone è donna, e gli hanno detto di diventare uomo, 13 anni Ormone, immediatamente arrivati, prima consulta, ormone per diventare maschio, e a 15 anni l'intervento. Poi si è reso conto che è tutta una bugia, non era felice perché gli veniva promessa la felicità e tutto, falso, è rovinata la vita. C'era altre interviste che non ho trovato, ma che diceva che al terzo incontro gli hanno fatto l'intervento di cambiamento di sesso, tra virgolette, rovinata la vita. Per questo, con questi esempi estremi, quello che vi voglio dire è che la carità verso queste persone è fargli capire la verità. Sono veramente dei macellai quelli che promuovono queste cose, ma veramente. Per questo è un atto di carità aiutarli a capire, a rendersi conto, non lasciarli a mano di queste persone che sono veramente matti. E tutti hanno in comune una stessa cosa, che tutti hanno cominciato su internet, hanno trovato qualche comunità, iniziano, gli dicono che quello sarà la felicità e poi fanno quello che fanno e li rovina tutta la vita. E poi chiaramente si può redimere, ma altri, parlando di criminali, fanpage, nostri amici di fanpage, che dicono bambina transgender. Transgender non è una parolaccia, la storia di una bambina con l'asterisco in fondo al nome. E gli chiedono in questo video alla mamma: quando ti sei resa conto che questo bambino adesso è bambina? Beh, da quando è nata, dice, da quando è nata. E come ti sei reso conto? Perché gli piacevano le bambole, allora sono convinta che in realtà era donna, anche se è nato uomo. E poi i commenti spettacolari. A me da piccolo piacevano molto gli alberi ed il peperoncino, così sono diventato un cactus messicano. Tutti abbiamo l'obbligo di difendere i bambini, non si può fare questo, è criminale, è veramente che è rovinare la vita a una persona. Per questo questa promozione un po' simpatica di queste cose è criminale. E poi questo che vi dicevo della persecuzione, il pastore luterano Olaf Latzel sarà nuovamente processato in Germania per incitamento a omofobia e transfobia, cioè leggere San Paolo sarà un delitto, non siamo molto lontani da quello. Leggere San Paolo che dice che non vanno che non hanno la salvezza gli omosessuali, ad esempio, è un delitto perseguitato. Beh, risposte oggi grazie a Dio siamo un po' indietro, già come che la gente si rende conto un po' di questa pazzia, stiamo un po' tornando qualche passo indietro e ci sono iniziative cattoliche molto buoni per aiutare queste persone, tipo Courage e altre iniziative, non James Mart, per carità. Poi un documentario che vi consiglio, penso che non sia in italiano, ma che va proprio contro il punto dell'ideologia genere, e questo americano molto buono, cattolico, Matt Walsh, fa questo documentario Cos'è una donna? Perché? Perché nell'ideologia gender uno non può definire cosa sia una donna. Allora lui va dagli specialisti e gli chiede cos'è una donna, nessuno può rispondere, è incredibile. Documentario che vale molto la pena.
Ma tutto questo con una ammonizione: attenzione come lavorano, parlando di agenda, fanno 2 passi in avanti e 1 indietro. Allora non basta semplicemente combattere o rendermi conto dei punti più estremi, bisogna anche riconoscere tutto il male dell'ideologia, no? Perché loro sono contenti a fare questo processo, fanno l'estremo e poi tornano un po', ma già hanno avanzato. Sì, così funziona l'ideologia. Tempo, iniziamo. Sì. Avete fame? No? 5 è il benedetto ecologismo. Il Dio verde, un nuovo idolo della nostra cultura. Sembra che alcuni hanno scoperto nel Vangelo che Gesù Cristo era un ecologista estremo, no? Adesso si parla di peccati ecologici, conversione ecologica, eccetera, eccetera, eccetera. Allora, cosa dire di questo ecologismo? Innanzitutto il grande paradosso: come viene promosso l'ecologismo estremo? Parlo di quelli veramente che ritengono l'ecologismo come una nuova religione. Bisogna credere nella scienza, che è un paradosso. Cioè, se è scienza, per definizione è una cosa che viene dimostrata, non ti devo credere, tu mi devi dimostrare. Non è oggetto di fede se è vera scienza. Invece ti dicono no, i scienziati lo sanno. C'è accordo nella scienza che è immediata la catastrofe climatica. E allora in Science we trust, dobbiamo confidare nella scienza. Che poi dico, noi che siamo vissuti al Covid, un po' sappiamo che a volte la scienza, che scienza è scienza, no? Bene, entriamo un po' nel merito di questa ideologia o di questa agenda. L'azione umana influisce sul clima? Sì, su questo c'è un po' d'accordo, che è vero che l'azione umana nel produrre CO2 ad esempio influisce sul clima, si vede un po' una corrispondenza tra l'attività umana e il clima. Ma poi dopo questa tesi vengono altre 2 tesi che non c'è propriamente accordo. Questo cambiamento produrrà una catastrofe, è immediata, se non facciamo qualcosa adesso il pianeta Terra brucerà. Questo non c'è accordo per niente, al contrario, gli specialisti, tipo questa dottoressa, io non sono specialista di questo, ma ho letto diversi specialisti, e questa si dedica a consigliare alle ditte che gli pagano un sacco di soldi per dirgli se veramente ci sarà una catastrofe o meno. Allora c'è un vero interesse su sapere di preciso, e lei dice no, i modelli catastrofici non sono veri, non c'è accordo per niente su questo. E poi l'altro che si deriva dalla seconda premessa è: bisogna prendere misure radicali e urgenti per salvare il pianeta. Beh, le misure proposte non vanno d'accordo neanche col problema che loro accettano. E allora non c'è neanche coerenza all'interno del modello ecologico. Cioè, se tu mi dici, bene, il problema è questo, è catastrofico, dimmi le soluzioni coerenti. Le soluzioni che propongono non risolvono il problema che loro stessi ammettono. Poi alla base di questo c'è un po' un metodo che non è preciso. La climatologia non ha la precisione per le profezie che fanno questi apocalittici del clima. Inizio dell'anno 90 la profezia climatica era un raffreddamento terribile. Questo si trova, ci sono i programmi TV che nel fine degli anni 80 si diceva ci sarà un congelamento, un'era glaciale terribile. Poi, fine del 90, il buco nella cappa di ozono, non si potevano usare spray perché si bucava la cappa di ozono, poi questo è finito, il riscaldamento globale, e adesso siamo nell'epoca del cambiamento climatico, cioè ogni cosa che succede è un problema catastrofico, no? Allora il metodo non è molto preciso. Cosa c'è dietro questa agenda? Perché? Perché da un giorno all'altro è iniziato tutto questo, i partiti verdi, eccetera. E
C'è una versione di questo ecologismo che è molto antiumano, cioè è pensare l'uomo come un parassito della terra. Non so se l'avete sentito questo, ma dietro l'ecologismo in tante versioni c'è questa idea antiumana. La natura è paradisiaca e l'uomo è il parassito che distrugge la natura. Per mettervi un esempio estremo, Boff, Leonardo Boff, teologo eretico, che era sacerdote, poi se n'è andato, è stato l'anno scorso, penso, ha ricevuto il premio Laudato Si da un'università pontificia, dall'Antoniano, dai francescani, ricevuto il premio Laudato Si, e lui in alcune espressioni ha questa ideologia, cioè ritiene che l'uomo sia un parassito della terra, uno che distrugga la terra. Seconda cosa molto interessante è la nuova religione. La religione, nei progressisti c'è questa idea di una religione che possa unire tutta l'umanità. Allora, per quelli che non hanno una religione trascendente in Dio, non credono in Dio, l'ecologia si presenta come la religione a cui tutti dobbiamo credere e ci dà un senso di trascendenza, facciamo un bene al pianeta. Poi, terza cosa molto importante, la teoria dell'Apocalisse. Se uno pretende fare un cambiamento importante in una società, cosa deve fare? Creare il senso che è urgente. Se io vi convinco che dietro c'è un incendio, voi farete cambiamenti veloci. Perché? Perché c'è un problema grosso. Allora la teoria dell'Apocalisse è creare, inventare l'idea di che c'è una catastrofe imminente, così riesco a prendere misure tiranniche. Il caso più evidente anche noi, il Covid, no? Il Covid, che era un problema serio, ma si sono presi delle decisioni che erano impensabili in un contesto normale. Sì? E poi l'ultimo punto molto interessante è la sottomissione dei paesi poveri. Se una persona vi parla contro la povertà e a favore dell'ecologismo, a favore delle misure radicali dell'ecologismo, c'è un problema, perché non vanno d'accordo. Le misure radicali dell'ecologismo promuovono l'energia costosissima. Allora un paese povero non si può sviluppare con quell'energia. Allora, se uno è a favore dell'ecologia radicale, cioè dell'energia costosa, l'effetto immediato è che i paesi poveri non si possano sviluppare, o una o l'altra. Sì? La visione cristiana, di nuovo attenzione alla risposta un po' estrema, di dire beh non interessa, bisogna fare quello che si bruciare i boschi, no, non è questa la risposta cristiana. La risposta cristiana è un'ecologia al servizio dell'uomo, ecologia di Genesi 1:28. Dio li benedisse e disse loro: siate fecondi, moltiplicate, riempite la terra, soggiogatela e dominate, eccetera eccetera. Sì? Allora, un'ecologia al servizio dell'uomo. Bisogna custodire il pianeta? Chiaramente sì, ma ragionevolmente. Allora bisogna distinguere l'ecologismo cattolico sano dell'ecologismo ideologico estremo. Bene, come siamo? Sì? Già no, non manca tanto. Allora, primo obiettivo dell'agenda: aborto, eutanasia, femminismo, gender, ecologismo. Sesto, tema un po' polemico ma importante: l'immigrazione illegale. Promosso di nuovo queste cose che nessuno vuole, nessuno ha votato, ma dappertutto viene fortissimamente, non nessuno vuole, ci sono alcuni che lo vogliono, ma almeno c'è una pressione bestiale per essere accettata politicamente. Qual è la tesi di questa agenda? Ogni paese è obbligato moralmente a ricevere e mantenere tutti gli immigranti. Tutti. Qualunque persona vuole venire qua, dobbiamo riceverlo e mantenerlo.
E quando vi dico che è un'agenda, vi dico che è un'agenda con un'imposizione bestiale. L'Ungheria paga una multa di 1 milione di euro al giorno pur di non accogliere migranti. Sapevate voi che l'Unione Europea costringe a tutti i paesi a ricevere i migranti illegali e all'Ungheria li fa pagare, perché non si rifiuta, la gente dell'Ungheria non vuole questo, l'Unione Europea li forza a pagare 1 milione ogni giorno. Ogni giorno. Bene, di tutta l'agenda, secondo me questo punto è l'agenda più suicida di tutte, cioè un suicidio veramente demografico, un suicidio demografico, quello che sta facendo l'Europa. Lo stesso Trump ieri è venuto, ha parlato col capo di Stato del Regno Unito e gli ha detto non si può stare così. In Spagna c'è un demografo che fa delle predizioni e dice se le cose continuano come sono oggi, nel 2045 in Spagna ci saranno più stranieri che abitanti locali. Cioè è una situazione che non si può sostenere. Crolla l'Europa se continua questa politica nel modo nella quale si fa. Senza figli, famiglie senza figli e immigranti massivi. Sì? Il 2045 non è tanto, no? Non è tantissimo. Bene, poi anche vedere un po' con la storia dell'Europa, no? Se uno guarda la storia dell'Europa, l'Europa è sopravvissuta come? Resistendo alle invasioni. Noi abbiamo feste cattoliche che sono le battaglie contro l'esercito dell'Islam. Allora l'identità europea è un po' quella. E invece adesso sembra che i politici abbiano cambiato un po' idea. È sempre sotto questa impressione di carità, no? No, la carità è un obbligo morale dei governi ricevere i migranti. Bene, su questo punto mi voglio soffermare e chiarire una cosa. Qual è la dottrina cattolica su questo punto? Bisogna distinguere i doveri di giustizia dai doveri di carità. Un padre, se un padre ha un obbligo di giustizia verso i suoi figli, deve dargli da mangiare, prendersi cura, e poi ha un dovere di carità verso i poveri. Uno va, li aiuta, dà un po' di cibo a quelli che può dare, ma non deve dare lo stesso trattamento al figlio che al povero. Se un genitore dà il cibo del figlio al povero, non è né carità né giustizia. Allora con i governi funziona allo stesso modo. Il governo ha un dovere di giustizia verso il suo popolo. È certo che deve aiutare gli altri. La dottrina cattolica dice se un paese ha una certa ricchezza e può accogliere e integrare migranti, che lo faccia, ma non può rovinare o distruggere i propri diritti dei cittadini. E a volte un po' la rabbia che uno nota nella società è questo. A un migrante gli vengono dati aiuti economici che neanche un cittadino vengono dati. Questa è una grandissima ingiustizia. Per questo questa idea che un po' si è pubblicizzata, che la Chiesa è a favore dei migranti, in realtà non è d'accordo con la dottrina cattolica. La dottrina cattolica è molto equilibrata. Allora non bisogna odiare gli stranieri, non bisogna essere razzista, ma bisogna distinguere i doveri di giustizia e i doveri di carità. Allora, cosa dice la dottrina cattolica? Uno Stato può regolare l'immigrazione? Certo, anzi è un dovere di ogni Stato. Questo dicono gli autori cattolici veri, un dovere. Questa idea di che ognuno può venire non è un'idea cattolica. E poi un po' l'ipocrisia in questo tema è meravigliosa. Un governatore, perché a volte la situazione
negli Stati Uniti era un po' complicata perché c'erano tanti migranti non in modo ordinato, e allora un governatore del sud ha fatto salire su un aereo un gruppo di migranti, li ha mandato un'isola dove erano tutti i votanti della sinistra o dei democratici americani che sono a favore dell'immigrazione illegale. Appena arrivati, uno dice: beh, sono a favore di accogliere i migranti, avevano mansioni, persone molto ricche, accoglieranno i migranti? No, li hanno radunati, li hanno mandato dai militari fuori dall'isola. Cioè questa è l'ipocrisia di quelli che insegnano a tutti: dobbiamo accogliere, ma non nella mia casa, che non sia un problema per me. Allora è molto facile fare carità con gli altri. Allora attenzione con i discorsi buonisti di questi che vivono in mansioni con sicurezza privata. Tutti fanno carità così, è molto facile, sì? Molto ipocrita. Bene, già qui gli ultimi punti li menziono, non voglio estendermi tanto. 7. In questo creare dialettica il razzismo è un punto importante. Non so se avete visto qualcosa sulle manifestazioni di Black Lives Matter negli Stati Uniti. Allora creare la divisione e la crisi razziale fa parte di questa dialettica. Un esempio interessante è: in Argentina non abbiamo tanto questo problema, ma Amnesty International, non so se conoscete Amnesty International, mandava gente pagata a fare video sulla discriminazione razziale in Argentina, che non è un problema. Creano il conflitto razziale, deve venire creato, se non esiste. Poi, punto 8, socialismo e governo mondiale. Se questo progetto è totalitario, bisogna avere potere reale su ogni individuo. Come si crea il potere reale su ogni individuo? Bene, innanzitutto con autorità nazionali che controllino severamente ogni individuo, che abbiano un controllo molto deciso sugli individui. Per questo l'agenda mondiale promuove fortemente il socialismo. E un esempio molto chiaro sono le tasse. Non so qua come sarà in Argentina, più del 60% di quanto uno guadagna per il proprio lavoro deve dare allo Stato. Quella è un'ingiustizia incredibile, cioè che più della metà del mio lavoro devo dare le tasse perché lo Stato faccia quello che vuole. E in ogni Stato c'è questa tendenza estremamente socialistica, e allora l'individuo deve lavorare come uno schiavo per mangiare, perché la maggior parte dei suoi guadagni vanno allo Stato. Allora, individui dipendenti dallo Stato nazionale. Per questo l'agenda mondiale è molto amica degli aiuti, perché se io do un aiuto sociale e la persona non è in grado di lavorare e avere indipendenza, sempre dipenderà da quello che lo Stato gli dice. Allora le politiche sociali usate in questo modo sono uno strumento di controllo, non di aiuto, di controllo. Molto evidente. In Argentina ci sono stati scandali perché usavano i soldi per i poveri e li obbligavano ad andare a manifestazioni politiche. Cioè, se tu non vai a manifestare contro il governo, io non ti do l'aiuto. Così funzionano gli aiuti sociali. E poi gli stati nazionali sottomessi a un'autorità o governo mondiale. Allora è un modello unipolare, non è che gli stati umanamente si mettono d'accordo per non usare la bomba atomica e cose buone, ma deve essere un'autorità che abbia l'autorità di forzare le misure su ogni Stato nazionale. Allora non c'è la sovrania, non è che ogni Stato nazionale è sovrano, ma è una sovranità sottomessa a un governo mondiale. E poi l'ultimo punto, che semplicemente lo menziono, la tecnocrazia, che è la sottomissione tramite la tecnologia, no? La tecnologia. Qualcuno ha letto il libro di Orwell, 1984? È un libro un po' polemico, un po' complicato, ma l'autore immagina un superstato comunista che controlla ogni dettaglio della vita.
Ma è interessante che in questo libro il controllo si fa perché lo Stato obbliga ogni persona a mettere un televisore con una telecamera con la quale controlla tutte le cose. Bene, noi viviamo questo, ma nessuno Stato ci obbliga. Noi abbiamo il sistema di controllo nelle nostre mani. Noi abbiamo andato a comprare il nostro sistema di controllo. Allora è veramente una questione interessante. Qui entra anche il transumanesimo, intelligenza artificiale, vedremo dove va a finire tutto questo. Bene, agenda globalista: aborto, eutanasia, femminismo, gender, ecologismo, immigrazione illegale, razzismo, socialismo, governo mondiale, tecnocrazia. Questi 9 comandamenti dell'agenda globale devono servire a voi per discernere la realtà che vedete. Se una persona è molto a favore di queste cose, è a favore del sistema, è controllato, perché nessuna di queste politiche è per il bene dell'umanità. Quelli che hanno ideato questo non cercano il bene nostro degli uomini, cercano il controllo, evidentemente. Allora le opzioni sono 2: o viviamo come zombie controllati da quello che ci viene detto, o un po' diventiamo William Wallace, no? C'è una differenza di forze, loro hanno più potere, ma noi abbiamo gli ideali. Allora queste sono le 2 opzioni: una agenda molto violenta, ognuno fa la scelta: o sono controllato o provo a liberarmi. E in questa battaglia ricordare 2 testi della Sacra Scrittura che sono fondamentali, della lettera ai Romani di San Paolo: non lasciarti vincere dal male, ma vinci il male con il bene, con la forza del bene. E poi l'altro: se Dio è con noi, chi sarà contro di noi? Grazie.